Il feeling che manca il break, rimanendo gravemente attardata, anche se recupera in maniera piuttosto pronta. Dal gruppo, tra i più veloci, ci sono subito CoinFlip, all'esterno anche The Windrose, gritta anche il TED, filone per le corsie più in trali, brillante al via anche Mortal Kombat, all'argo di tutti, sui primi lo stesso Salig Tag. E comunque The Windrose in leggera evidenza, in giubba scacchi, arancio e verdi, all'interno viaggiano il grigio, gritta anche il TED, ancora più allo steccato filona con il cap giallo, CoinFlip in giubba blu che inizia a essere montato, all'argo di tutti Mortal Kombat in giubba chiara, con ancora più l'esterno Sadova Valley, e Blondord che viaggia a centro pista, folcacchieri che si fa sotto insieme a Salig Tag, più dietro invece Blue Feeling. Filone gritta anche il TED all'interno, all'argo Mortal Kombat e Sadova Valley, più in centro lo stesso Salig Tag insieme a folcacchieri, a primo traguardo è passato in vantaggio, Sadova Valley che sta scattando su Salig Tag, filone in corda Mortal Kombat nell'ultimo tratto, Sadova Valley che è in vantaggio, Sadova Valley che colpisce e viene a concludere su Filone, che colpita il marcatore. Quick Double in chiusura di giornata per Antonio Freso, che colpisce con Sadova Valley, di signor Caraffa ai colori, ancora di signor Goldin al training. Vince Sadova Valley numero 10 con Antonio Freso al doppio, Filona ancora una volta seconda, non riesce proprio a trovare la sua corsa, e quindi l'ordine di arrivo recita 10,3 a San Siro, 10,3 a Sadova Valley paga 15,61, grossa quota si chiude a San Siro. Luigi.